guardate che bellezza stanno mettendo in funzione bello bello sciacca tantissimi sono enormi altissimi proprio alti alti stanno montando i carri guardate che bellezza bello bello questo vediamo se ci fanno arrivare raga sciacca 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 che bello sciacca raga mamma che enorme è enorme è enorme ma è enorme questo carro bello bello